La guerra in Medio Oriente fa di nuovo irruzione nel settore edile con preoccupazioni per gli aumenti delle materie prime. Il rischio, spiega il presidente dell'Associazione Costruttori Edili Alessandro Gerotto, è che i lavori come minimo rallentino. Senza un intervento urgente, le imprese saranno costrette a sopportare da sole gli effetti della guerra, con pesanti conseguenze anche sull'occupazione. Grido d'allarme del Comune di Padova. Mi sento di essere assolutamente d'accordo. Le accise tra l'altro sono una tassa fissa, poi c'è l'IVA che ha un effetto rimbalzo. Resta da quantificare l'impatto sui cantieri dei lavori pubblici padovani. Il rischio è che aumentino anche cemento, asfalto, laterizi e altre materie prime per le quali serve energia per produrle. I cantieri che sono in corso risentono di bandi di appalto precedenti, quindi penso che non ci sarà una ricaduta su quello. C'era già stata obiettivamente, c'erano già stati degli adeguamenti ai prezzi, se abbiamo modo di ricordare, con delle aggiunte che hanno dovuto fare le amministrazioni pubbliche a partire dallo Stato, le regioni e quindi anche i comuni. ANCE chiede allo Stato misure che blocchino, almeno temporaneamente, l'aumento del gettito fiscale. Preoccupate ma anche ottimiste, le aziende artigiane e metalmeccaniche servono aiuti per questa generazione di imprenditori. Sono sicura che le imprese italiane, venete e di Confindustria Veneto Est e soprattutto quelle metalmeccaniche che hanno resistito negli anni passati a degli shock veramente grandi, penso alle materie prime, allo shock energetico dei primi subito dopo la pandemia, possono resistere e resisteranno. Già avevamo un gap rispetto ai nostri competitor, che so, tedeschi, francesi, spagnoli, importante, al momento sta diventando veramente insostenibile. Cominciamo purtroppo a registrare un'impennata della cassa integrazione.